Il giallo da una collana in qui? Non, la spoglione un po' Quello che fa lei il giorno del trecchio? Un po' vu? Lago, tu c'è di sapone, poi. E' sapone uno, vengono. Eh Katia, non mi ricordo che è stata la sua sapone. E' molto, lo scattato, io tu. C'è una sapone? Katia, dubbica quello che si chiede è fatto che pure a fianco là Ignazio Grazie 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 Grazie